Buonasera da Luigi Falqui. Cagliari, Audace Verona hanno in mano il proprio destino. Il Cagliari vuole blindare i playoff, l'Audace Verona vuole confermarsi matematicamente nella prossima Serie A. Entrambe qui oggi al Palacogna di Cagliari potrebbero festeggiare al termine dei 40 minuti se gli incastri andranno a loro favore nella 21esima e penultima giornata di Serie A. Aresu, Pellegrini, palo pieno, primo brivido della partita, poi Aresu che praticamente spazza. Giocatrice universale per questa squadra, capace in base ai bisogni di occupare tutte le zone del campo. Ci ha provato Verdù da lontano, le hanno lasciato tanto spazio e alla fine ha scelto di calciare. Sicuramente già per l'Audace Verona, in questo momento sarebbe a più 5 da Montesilvano, mentre occhio al rimpallo, c'era lì Melissa Barban, l'ultimo tocco del Cagliari. Furno, cica anche lei, però è buona per Coquito, la palla sulla linea salvata, ancora Coquito! E alla fine il gol è arrivato, Cagliari in vantaggio con la sua 69. Praticamente ha fatto strike in 2 a terra per Verona e occhio però a Verdù, lei si è fatta male. Mentre il kick off è ancora avanti 1-0. E ancora avanti 1-0 anche Altamura, occhio a Mendes. Tiene bene l'avversaria sotto controllo, c'è l'applauso per lei qua sugli spalti. Verdis subito da Aresu, suola Pellegrini, Verdù, un grande intervento e si resta 1-0. Chiusa da Barban, Evelyn, 2 contro 2, Maretti col mancino, Maretti, stavolta la pizzicata Ricottini e infatti è angolo. La squadra di Rossi ci riprova, stavolta Aresu, è suo l'intervento. Poi Pellegrini vince il rimpallo, la tiene in campo, si gira, da 2 addosso, altro rimpallo, Pellegrini fino in fondo. Fuori. Evelyn Ricottini. Pazienza e intelligenza che però deve avere anche Verona, perché è un gol da recuperare, almeno per strappare un punto. E quasi arriva l'occasione, Maretti! Eccolo il gol di Maretti. Prima azione ben congegnata. Furno, la porta è vuota, Furno non ci pensa o forse desiste perché aveva 2 avversari addosso. Mancino di Zandona, Ricottini col piede. Dall'altra parte bella palla per Mendes. Arriva di nuovo Verdis, Verdù, la palla è ancora buona, Coquito è andata col destro e ha colpito male. Gioca subito invece per la solita Maretti che sprinta, la tiene in campo, Maretti stavolta con egoismo ha cercato la doppietta. Coquito, Pellegrini dall'altra parte, trazione anteriore il Cagliari con Pellegrini che controlla, Pellegrini prova a sfondare, Pellegrini, Verdù, Mendes di forza. Coquito, Murata, Pellegrini, 5 secondi e angolo, palla alzata da Aresu, destro, Verdis, Verdù, che almeno il pareggio lo meriterebbe per quello che ha fatto. Eccolo il pallone che va sul fondo, così come scivola via questa bella partita con soli 2 gol, però combattuta fino alla fine